Settima corsa, premio Lynx, stavolta sono i 4 anni, 1 Air Force One, Marco Basile, 2 Accanto dei Beauty, Marco Stefani, 3 Aloha Bay, Luca Lovera, 4 Lena D'Amore, Aniello Vitagliano, 5 Avica Chuck SM, Franco Baldini, 6 Assiolo Jet, Vincenzo Piscoglio, in seconda fila 7 All in One Matley, Vittorio Viti, 8 Iron Mabel FM, Maria Laura Lonano. Stacco della macchina, veloce, Accanto dei Beauty, ma ancora di più Avica Chuck SM, prova Franco Baldini a passare al comando, manovra che riesce, quindi in vantaggio la figlia di CCS Kakiti. Terza la corda Air Force One con Marco Basile, mentre è rimasta di fuori Aloha Bay, la cui schiena viene presa da Assiolo Jet con Vincenzo Piscoglio. Quindi in vantaggio Avica Chuck SM, se la gioca al comando Franco Baldini. Assiolo Jet prende la schiena di Aloha Bay che se la deve fare di fuori scoperta. Intanto 400 metri in 29,6. Seconda la corda è Accanto dei Beauty con Marco Stefani a precedere Air Force One. Intanto l'allieva di Franco Baldini arriva ai 600 in 45,6. Passaggio davanti alle tribune. Avica Chuck SM precede Accanto dei Beauty, Air Force One lungo la corda, poi anche Lena D'Amore, mentre il treno esterno è composto da Aloha Bay e Assiolo Jet. Giro in 1 minuto e 7 decimi, 15,1 qui di fronte alle tribune da parte di Avica Chuck SM, ancora la destra libera adesso Accanto dei Beauty, mentre Assiolo Jet scatta in terza. Tanto il chilometro va via in 1,16,4, sembra in difficoltà Aloha Bay, avanza Assiolo Jet con Vincenzo Piscoglio alla caccia del pokerissimo Assiolo Jet, passa già a 400 metri dalla fine, retta di là in 14,9, fuga per la vittoria per Assiolo Jet e Vincenzo Piscoglio per una serata da ricordare. Intanto avanza anche all'esterno Accanto dei Beauty, ultima curva passata in 15,1, sembra una passerella per il figlio di Gorfont di Matteo Orlando con Vincenzo Piscoglio che stasera ha dato una dimostrazione della sua classe e viene a vincere la quinta corsa davanti a Accanto dei Beauty, mentre al terzo probabilmente Air Force One. Veramente bella serata per Vincenzo Piscoglio dell'Annunziata, un fuoriclasse delle redini lunghe che stasera lo ha ampiamente dimostrato, stavolta con Assiolo Jet per Matteo Orlando, per la signora Lucia Scotto di Vetta, e viene a vincere col figlio di Gorfonta alla quota di 2,64. È tutto per la serata di oggi all'ippodromo del Savio di Cesena. L'appuntamento per il weekend con venerdì con la serata Gentleman e naturalmente sabato col campionato europeo.